guarda cicciottones, sono più bravo di te, ho dieci anni cicciottones, mi piace piano, dolce macciuccio tu il calzino sono forzuto, mio figlio ho battuto sei una schiappa, baciami la schiappa la faccia tua, è la mia figlia alla forza di una femminuccia nessuno mi tiene più a cuccia ciccia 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 là ehi Amer, offri pure patate fritte col balletto c'è una pozza di gioia in confronto a lui sono Ficus e io Ficus non sono posso inserire il tuo filmato nel mio sito web signore, veramente non mi pare di conoscerlo io sono Jeff Alberson, tutti mi chiamano uomo fumetti beh, io la chiamerò amico, ecco il video, amico ora su cosa clicchiamo, pugile ucciso dalla moglie, concorso di bellezza con diarrea ecco ne uno nuovo, Baryshikov Chiappone e ora inviamo questo schizzoide in tutto il mondo stupido internet, tutto il mondo ride di me guardate la scimmia americana del computer basta, basta, fammi la foto con questo imbecille di internet internet non è sta... internet non è sta...